Tutti in piazza! Eccoci qua, appuntamento Tutti in piazza, arriva sempre puntualissima, dice a che ora? A quest'ora. E che ore sono? È proprio quest'ora, puntuali, siamo qua, no? Nervese della Battaglia, San Gerolamo, anche quest'anno si festeggia, e poi Mogliano Veneto con la festa dell'agricoltura, due appuntamenti importanti nel Veneto che potevamo farceli mancare, certo che no, infatti guardati i servizi. L'eremo di San Girolamo Nervese della Battaglia è stato restaurato e restituito all'antico splendore grazie all'intervento di un privato. Mi ricordo la prima giorno che ho scoperto, quando camminavo per questa stradina, che ho scoperto questa porta, era preso malissimo e sono rimasto male perché ho detto: ma com'è possibile che la gente abbandoni una cosa che sono le radici del nostro paese? Il manufatto è stato acquistato insieme alla tenuta abbazia da Ermenegildo Giusti, emigrato negli anni 70 in Canada, dove ha fatto fortuna nel settore delle costruzioni, che ha deciso di investire risparmi nel suo territorio d'origine. Chiesto all'autorità il permesso, il recupero è stato avviato con una spesa di 100.000 euro sotto la supervisione della Soprintendenza alle Belle Arti. Abbiamo ripristinato l'aspetto, diciamo così, originale, precedente alla distruzione della Prima Guerra Mondiale. Abbiamo anche restaurato e rifatto in parte il pavimento, dove abbiamo trovato anche una parte del pastellone originale settecentesco che costituiva appunto il pavimento, il piano di calpestio interno. Il restauro è stato scientifico, eliminata l'umidità che disgregava pavimento e pareti, è stata rifatta la copertura secondo un disegno e un dipinto del 1800 che raffiguravano l'oratorio con il manto in laterizio. I lavori sono stati inaugurati con una messa celebrata nel giorno del patrono. La ristrutturazione dell'eremo di San Girolamo conferma l'impegno per la salvaguardia del patrimonio storico e culturale di Nervesa. Bisogna mantenere la nostra cristianità, la nostra fede che abbiamo, perché è quella che ci aiuta per affrontare le difficoltà della vita. In un periodo nel quale molto spesso si preferisce importare prodotti agricoli e metterli nel mercato italiano, i produttori di Campagna Amica scommettono sul proprio territorio, investendo ed innovando la loro impresa con pratiche agronomiche compatibili con la tutela dell'ambiente e delle biodiversità. Gli agricoltori aderenti al progetto della Coldiretti si impegnano da tempo a fare qualità a prezzi equi. In particolare hanno ridotto la filiera agroalimentare, instaurando un rapporto diretto con il consumatore. Inoltre si sono impegnati a rispettare e conservare l'ambiente attraverso forme di agricoltura e di uso delle risorse naturali compatibili e utili per l'ambiente e l'ecosistema. Altro settore di particolare attenzione da parte della Coldiretti è quello della didattica nell'agricoltura, con l'incontro tra imprese agricole e il mondo scolastico. Quella del chilometro zero è una formula che piace ai consumatori della marca trivigiana, che affollano i mercati di Campagna Amica. Perché prima di tutto la qualità, la freschezza, i prezzi, la comodità e non ultimo dare una mano a tutta questa gente, secondo me va fatto. Trova roba buona e allora conviene venire qui e prendere qualcosa, insomma, dopo anche qua c'ha le cose tristi, ma fino adesso insomma si trova bene, allora si cerca di venire al venerdì per trovare qualcosa di buono dei contadini, insomma. Appuntamento affollato anche quello nel centro storico di Mogliano Veneto il venerdì mattina, con consumatori che arrivano anche dai comuni limitrofi per fare acquisti. Io vengo da Zero Branco, per cui venire fino a qua mi ci vuole del tempo, perché dove abito io non c'è. Sicuramente il prodotto che viene direttamente dal produttore dovrebbe essere qualitativamente superiore. Prima cosa perché si trova roba genuina e diciamo merce che non è stata trattata, biologica, maggior parte dei fatti così, e anche sono roba locale e siamo più tranquilli, più sicuri, almeno diamo un po' di sviluppo ai nostri contadini. Qua l'appuntamento Tutti in piazza, ci sono persone che adorano buttarsi nella macchina del tempo e magari approdare al Medioevo, ed è proprio per questo che abbiamo voluto realizzare questo servizio a Parma in occasione di questa 2 giorni mitica, dove il tempo si è fermato e tutto quanto quello che circonda, comprese anche le persone stesse, sembra che siano tutte ferme nel Medioevo. Ma che ci stanno a fare lì? Ma venite a casa, venite qua.
Casa del Camino. Rivenditori ed installatori qualificati, lettera C per stufe, caminetti e canne fumarie. Inoltre servizio di spazzacamino ed assistenza tecnica. Ampia esposizione a Casale di Scodosia. Abbadia Polesine, da oltre 15 anni. Estetica Viviana, i migliori trattamenti estetici, con check-up gratuiti, luce pulsata, pressoterapia, epilazione al miele corpo-viso, smalto semipermanente. Fermat SRL, magazzino edile, tutto per l'edilizia, ferramenta e vasta scelta di pavimenti e rivestimenti, con punti vendita a Borgo Ricco in via Gaffarello 73 e a Salzano, via Roma 185. A Mogliano Veneto, Physiatric, ambulatorio di medicina preventiva con apparecchiatura all'avanguardia e personale medico specializzato in terapia con onde urtofocali ed elettroagopuntura. Fratelli Bonato, da oltre 60 anni a Piombino Dese, propone ed installa stufe, cucina a legna e pellet, delle migliori marche. Inoltre utensilerie e ferramenta per la casa, edilizia e giardinaggio. A Rovigo, Gelateria Mimosa, gelateria artigianale nel quartiere di San Pio X. Oltre a una vasta scelta di gusti, potrete ordinare delle fantastiche torte a vostro piacimento, anche personalizzate. Gli amici di Biglia e Mia, una nuova attività a conduzione familiare. Trovi le grandi marche, alimentazioni naturali e prodotti specifici anche per uccelli e roditori, per la cura, igiene e accessori. Ci trovi a Narvesa della Battaglia e a Visnadello di Sperziano. Il Salone I Parrucchieri di Monica e Martina, accompagnate da Erika e Mary, vi aspettano per un look personalizzato, dal taglio alla conciatura sposa e sera, sempre al passo con i tempi, make-up e ricostruzioni unghie. A Mogliano Veneto, affitta camere La Marignana, in una villa del 600 con uno dei più bei parchi della zona e il luogo ideale per riposarsi, per fare lunghe passeggiate nella natura, a piedi o a cavallo, in aperta campagna. Martiuzzo Servizi SRL, da oltre 50 anni offre pulizie civili ed industriali, trattamenti delle superfici, pulizia fotovoltaico, traslochi e trasporti, giardinaggio, servizi badanti e golf. A Montegrotto Terme, MB Abbigliamento Ciclistico, articoli sportivi, vendita al dettaglio di abbigliamento sportivo, jeans e casual, calzature, vendita di biciclette e riparazione, biciclette da palestra e fitness. Immerso nel verde delle colline suseganesi, l'Osteria da Tizio, freschezza dei prodotti, qualità e soprattutto amore per la buona cucina di terra e di mare. Questi sono gli ingredienti principali delle nostre ricette. A Mogliano, ristorante ai Portici, con prodotti locali naturali selezionati, proponiamo cucina di carne e specialità pesce, privilegiando la filiera biologica, per offrirti l'eccellenza. Quando un materasso nasce dall'esperienza, dalla professionalità, dalla cura nella lavorazione, dalla qualità dei materiali naturali, esso dà il benessere nel riposo. Materassi Sivaflex, ogni notte con te, dal 1968. Tutti in piazza!